Voi dite che ci sono delle colpe? Sangue e mazzate, squallore, polvere e marciapiede non sono colpe. È il fondo di una rumorosa solitudine. All'improvviso apparve lui e mi sono ricordata della mia infanzia. Tutte noi abbiamo avuto un'infanzia. Di colpo il mio sporco passato è svanito ed ho fatto sogni di coppia, di estate, di mare, di vacanze e perché no? Di purezza. Ho costruito tutto un avvenire sul suo amore. Ma voi dite che la creatura caduta nel peccato non può più rialzarsi? Voi dite che Dio forse la perdonerà ma che il mondo sarà inflessibile? Voi dite che sono pazza? Voi dite che io non ho nessun diritto di avere un posto in seno alle famiglie? Quel posto che solamente la virtù deve occupare? Allora, meglio che io muori. Malata di malinconia, l'amore ti dirà di chi per sempre è andato via. Tornerà, tornerà. L'amore forse non comprende mai le lacrime e i dolori che ti dà. Lasciati dire che... No! È meglio che io muoia! Sì, è meglio che muoia! Così stiamo grazie a Dio! Devi morire! Devi rimanere solo, tu io che uscire! Vici! Tu sei pazza e devi morire tu sola! E ancora devi morire! Fai il tuo sangue! No! No!